Salvatore Migliaccio sulle strade di Santa Maria Capaventura Ciao Salvatore Buongiorno Alza la voce perché Buongiorno Buongiorno al nostro amico Salvatore Direzione Casetta Vecchia Un ritmo estivo Un ritmo pre-vaganciero Portore Colano Diciamolo perché ancora non riesco a dire a questa notte Allora Pialone di Casa Giove con Salvatore Migliaccio Buongiorno Salvatore Buongiorno Il gruppo è a 100 metri davanti da voi Ma non ci sono problemi perché Riprenderemo Stiamo platteggiando Salvatore Migliaccio Salvatore Migliaccio Un atleta di Daniello Baic Ricordiamolo Sempre puro sangue bianco e verde Auguriamo buone ragazze a tutto il team Daniello Baic Che fa pochi giorni chiuderà Lo showroom riaprendo a fine mese E non è ancora goduto delle serie Io purtroppo sì Non mi tocca solo la ora E infatti Auguriamo a tutti i buoni ragazzi E che il tempo sia clemente Perché il tempo si dice che non sia buono Noi siamo ottimisti Siamo ottimisti per tutti Sì Grazie a tutti Sì Sì What I know is mine Baby, do you hear me? Just give me the sign It ain't much I'm asking If you want the truth Here's to the future For the dreams of you Come on and roll Come on and roll Come on and roll Stavato ci siamo, Cassel Morrone, Trappogola, Luca, discesa, ambita, comanda Siamo tutti pronti Tutti pronti per questa discesa Questa lunga discesa E poi ci aspetteranno i gradilli, i famosi gradilli Affronteremo anche i gradilli Con quel poco di forza che c'è rimasto Tranquilli, tranquilli La vostra sinistra è sempre cacerta, ricordiamo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti